e c'è un commento a questa carbonara che ti sei divorato si è sentata si è sentata mi sono panesce alle borselle vino martellotto vino martellotto Andrea Martellotto c'è un commento a questa carbonara che ti sei divorato porco due ah no porco porco bue dei meno male che non ha messo il mio strano strano ancora era una maierata ma qua dei blombardi hanno mangiato una maierata